Grande pubblico ieri sera alla rostita proposta anche quest'anno in Porta Sant'Antonio. I 15 circoli cittadini hanno preparato carne e verdure grigliate, il sindaco e gli assessori hanno compiuto un tour agli stand e consegnato le targhe di partecipazione. Oggi, sabato 12 agosto, il calendario degli eventi predisposti dal comune per la Faradda prosegue con il concerto per i candelieri con la banda Luigi Canepa. L'appuntamento è alle 21 in piazza Santa Caterina. Sempre qui, domani sera, domenica 13 agosto, a partire dalle 20 si svolgerà la cerimonia di consegna del candeliere d'oro, d'argento, di bronzo e speciale. Quando pare candelieri e che camanna è una ricorrenza di 54 anni di un candelieri d'oro e di platta. Fermo un convito in onore di tutti i sassaresi. Sassaresi che accuditi da lontano e da casi sia sito di Romondo, a che la confraria di Ripubliccheri con in gioco due candelieri, uno d'oro e uno di platta. Lo candelieri d'oro a un sassaresi che accuditi da tutti le nazioni della terra. E lo candelieri di platta a un sassaresi che torna da voi parecchi i casi sia zittai di continente. Accuditi tutti i sassaresi di Sassari, coiuvati e baciati. Non gioco è diverso, non è più con un cannaicco, ma bensì con un porto. E venite tutti a piedi, in bicicletta, in aeroplano oppure in vapore. E presentatevi alla confraria di Ripubliccheri, non più tardi dell'ora 5 di 10 mesi da oggi, dito 13. Perché ti fate biglietto di viaggio, certificato di nascita e un resto di bambini, e avanti lo sapete, a 100 anni a tutti e a Venezia, sani a una strada. Arruglia! Arruglia, Giri! Giri, arruglia! L'intera giornata di lunedì 14 agosto sarà invece dedicata alla festa manna. Si inizia al mattino con le vestizioni dei candelieri, quest'anno tutte nel cuore della città. La discesa inizia alle 18 in piazza Castello. Da qui i gremi sfileranno percorso Vittorio Emanuele, seguendo l'antico rito che si concluderà poco dopo la mezzanotte nella chiesa di Santa Maria di Betlemme, dove si celebrerà la cerimonia di scioglimento del voto all'assunta.